canti in playback. No, pensavo di recitare dal vivo perché anche in playback sarebbe difficile. È scomodo, sì. Questa sera Ornella infatti non canterà, cosa che ci dispiace molto, vero? Dispiace un po' a tutti, perché tu hai moltissimi ammiratori anche in mezzo a questi ragazzi che ci sono qui, ma reciterà, anzi, però reciterà. Però. Nel senso che è venuta qui anche perché effettivamente è l'unica cantante del mondo della musica leggera italiana che oltre a essere cantante è anche attrice. Brava, imparato bene. L'unica o qua. Che cosa hai preparato? Io ho scelto Umberto Saba perché è un poeta che mi piace, perché è delicato, sensibile, facile e poi perché ha sempre molto amato la giovinezza. Le sue poesie sono sempre dedicate o alla sua giovinezza o alla gioventù di qualcun altro. Ho capito. Poi sono anche piuttosto musicali. Sì, direi che sono un ottimo spunto per una canzone, però non bite. Non bite. Non bite. Senti, ma è già un po' che non reciti, no? Mi sembra che... Ma tre anni mi sono dimenticata tutto. Ormai ho la voce da cantante, sempre uguale. No, io credo che sarei bravissima. Ascoltiamo quindi Ornella in questo ruolo piuttosto inconsueto che ci leggerà cinque poesie di Umberto Saba. In questa prima poesia, Umberto Saba identifica in una gatta una ragazza che ha amato. La tua gattina è diventata magra, altro male non è il suo che d'amore, male che alle tue cure la consacra. Non provi un'accorata tenerezza, non la senti vibrare come un cuore sotto la tua carezza. Ai miei occhi è perfetta, come te, questa tua selvaggia gatta. Ma come te, ragazza innamorata, che sempre cercavi, che senza pace qua e là ti aggiravi, che tutti dicevano, è pazza. È come te, ragazza. Un suo ricordo di infanzia. La mia infanzia fu povera e beata, di pochi amici, di qualche animale, con una zia benefica ed amata come la madre, ed in cielo il Dio immortale. All'angelo custode era lasciata a sgombra la notte metà del guanciale. Mai più la cara sua forma ho sognata dopo la prima dolcezza carnale. Di risa irrefrenabile ai compagni, a me di strano fervore argomento, quando alla scuola i versi recitavo, tra fischi, cori, animaleschi lagni, ancor mi vedo in quella bolgia. E sento solo un'intima voce dirmi bravo. Senza di mai lasciate, senza pianti, devo di ciò accorarmi. Tu non piangevi perché avevi tanti, tanti baci da darmi. Durano sì certe amorose intese quanto una vita e più. Io so un amore che ha durato un mese, e vero amore fu. Io sono come quella foglia, guarda, sul nudo ramo, che un prodigio ancora tiene attaccata. Negami dunque. Non ne sia tristata la bella età che un'ansia ti colora e per me a slanci infantili s'attarda. Dimmi tu addio, se a me dirlo non riesce. Morire è nulla, perderti è difficile. Umberto Saba ha dedicato una meravigliosa poesia a Milano e siccome io sono milanese e adoro questa città, vorrei leggerla. Fra le tue pietre e le tue nebbie faccio villeggiatura. Mi riposo in piazza del Duomo. Invece di stelle ogni sera si accendono parole. Nulla riposa dalla vita come la vita.